E-Gay Sports Dove partiamo oggi? La vita veloce, che cazzo è? Eh, sono le calci d'inizio Va bene, Italia come sempre Il nome e la versione del tuo club è una parola vietata Iniziamo bene Un buchino è una parola vietata, capito? Che spocco, Dio Cristo Si inizia bene, regolio Mamma mia, mamma Vabbè, tanto te la fai subito, fidati Mi sono fusi italiano E io, più di così, un po' soffa Mettiamo maldini terzino Ma certo Ricalca La carriera del padre Al massimo mettilo... Esterno? CC e esterno, sì Ok Mendy Sì, Mendy Mendy Sì, dai, Olanda, Olanda Cominciamo con l'Olanda Baccio il nome Ha stuputo bene, però quella è la seconda dell'Olanda Dai, andiamo New York Ecco, lui è del nulla Ok, grazie per tutte queste belle cose che ci stai dando Allora, tre giocatori ori in prestito, chi c'è? Sono Aldo Questo è ma del Chelsea, però potrei usarlo, eh Sai vedere il raro cos'è, eh? Oh Volk out Marezz Porca puttana Che culo Ma non è in prestito, vero? No, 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 no Ma sì No, no, no Mi servono i crediti, i gadrelli No, ma se valeva 40.000, sì Ma se dice No, no Fredè, ma ci fai soldi Prima devo vedere che squadra mi faccio Poi dopo, in base agli scarti, vendo Pure Bayley E Bayley è il baggato Vabbè, però questo qui lo puoi vendere bene 66 velocità E sto qua ha fatto 5 gol E c'è più sling in due partite Poi sono 80 più Gulaci Ma questo puoi venderlo, però No, Gulaci, guarda che Allo scorso era pagatissimo Cioè, c'era gente che a maggio faceva le weekend league con Gulaci in porta, quindi Giocatori prestito e non scambiabili Grazie al cazzo che prestito non è scambiabile Ma il pacchetto 1-2-watch Buongiorno Buongiorno Vuol dire, è quella della squadra di settimana garantita Cioè, da giocatore in prestito Ancora Foden, dai Tantissimo Eh, veramente ragazzi, sì Pele Pele, pele Devo rinomiare la squadra Perché ste testi di cazzo mi hanno bannato il nome Raga, ma anche voi tipo quando siete stanchi Vi viene l'elezione Se ti sei chi mi manda andare a dormire, sì Ok, perfetto Mi sbore gli occhi Nooo, troppo lungo Ok, questo dovrebbe prenderla A posto Poteva essere il francese Amarezza che è andato a Parigi No, si fa il gerino Così non fa intesa con un cazzo di nessuno Mi pare giusto E Zazza, tutto il resto va nell'SPC Beh, beh C'ha capo se mandra ancora qualcosa farà Questa è il foot di chi non shoppa Benvenuti Ma che ne sapete voi di Mbappé, Holland e tutto quanto Beccatemi sto Teich Graber Tiè, arte povera Arrrr De povera Che 76 Più o meno Weston Sì È stato via l'80 Mi spesa un pochino Ma vabbè Me lo devi da buono ora, eh Me lo devi da buono ora, eh Me lo devi da buono ora, eh Me lo devi da buono No, no, no Me la dica, ragazzi Hai trovato il più forte del Team of the Week No Vabbè, questo è su Ma vendilo sto qua Ci fai un po' di meno No, non lo può Ma che vendo Non lo può, vede Vabbè, guarda che non è male Matteo Sapugna pure È anche francese Hai trovato il più forte del Team of the Week Sul mio non trovo un cazzo Sul tuo ambenzema Benzema Ecco Se la testa di cazzo di Marez Si fosse fatto francese A parte avrebbe vinto qualcosa E potrebbe fare intesa Division Rivals Beh, dai 64 di intesa, raga Ciao Eh, Fia Non me l'ha neanche fatta vedere No, non l'ho vista Ciao Dai, era un po' Anch'io Balotelli Vabbè È la prima partita, dai Vabbè, cazzo Cazzo Cosa? Vedi che voglia la Juve No Ma che tiro è? Ma via Non lo so Cazzo è sto roba Hai visto? Cosa? Ma che cazzo vuol dire? L'avete visto tutti? Ma cazzo vai Ma sei pazzo? L'ho visto Vai T'aveva zoppato, era rigore, eh? È rosso È rosso Vediamo un po' le risultanze Vabbè Pelè, dai Vamos Vai Oh, mio Dio Oh Sì Ma ho fatto fatica Eh, ecco Come quando la tifa fa il test di gravidanza Sei lì Oh, mio Dio Mamma mia Bingo di merda Non è morso No Ma dai Da sto Scarzo di merda No, no, no Non l'ho certo Chiudi il cazzo Coglione Godo Oh, vai A me è andata bene Vediamo te La grafica della preparazione della rosa non è cambiata un cazzo Dai, c'hai bronzini Su qua se giochi bene quitta Su qua se giochi bene quitta No C'ha un giocatore solo C'ha un giocatore solo Oh, vabbè Portere bronzo Guardalo Crossino Fra, ma Passa nel centro Lì davanti alla porta Che cazzo faccio? La passi al centro Sonaldo No Dai, Sonaldo Oh Dio Scatta Ce la fa a sbloccarsi? No, ce la fa Ai, son Ha fatto due tiri sto qua Due tiri Faglia battere lui Posso provare? Ma, ma io non assicuro niente Provo con Benzema Provo con Pelè Hai ragione Con Pelè No, no Fra, troppo fuori Vai lì A scendere Dici prova Ragazzi Ci vediamo prossimamente L'ho detto E anche questa a casa No, vabbè Dai, raga Vogliamo parlarne Ho 12 obiettivi Allora, io prendo Joe Felix Per esempio Dico che a me non mi fa Intesa con Benzema Poi Mamma mia Ma quando ci sono gli eventi Che servono i bronzini Gli alzano i prezzi E' buono Buono Andiamo avanti Dai Son, Foden e Pelè Ci lasceranno Non mi mancherai No, aspetta C'è Pedro Neto McKennie Che cazzo Portiere che la guarda Bello, che culo Oh, funziona sempre Bello, esulta anche prima Ah, bello Mi piace Benzema Ah, approvata Cioè, come si è tirato Cioè, ragazzi No Bello Bello è impossibile La toccate la regolare Che culo Ma scusami Ma quando gli ho detto Di toccarla Sto coglione di merda Che è Thomasson Ti immagini La fuorigioco Io spaccavo tutto Bene, sento Vai Ragazzi Quando posso farlo io A me piace A me piace Prenderlo così Cazzo la crossi Ho rischiato l'euro goal Non ci credo Stavo per fare Una cosa assurda Tre sono E di cinque Cos'è? Tre È furioso Oh Oh Oh, parlavamo Fuori uno Cosa? Tiro E a quel punto Però pensi Che sei fortunato Perché potrei essere a Bologna Rigore Fagli il cucchiaio Dai, moglie Fagli il cucchiaio Sei a Roma Che bravo Genti Eh Che cosa? Dai, ma vedi che golpi Madonna Sì Il sesso si può fare Anche per divertimento Non solo per procreare Oh Posso provarci? Ci si prova Cosa ha preso? La voglia Fa almeno Il tripe Dai Ha fatto colmenti Dai c'è il trucampista centrale Pazzini Ho fatto la truccatrice La Rai Dei 95 sta qua Ci ho tornato Sto del razzo Oh, ci voleva così tanto Che voglia Ora ce l'ha qua Non gliel'hai fatta vedere Che risultanza Ho capito che portiere prendere Bene Spede Dai, che schifo Vabbè, oh, sto il No, vabbè Ma che è sta roba A Varane Ederson Sì, fagli gol Ederson West West Da dove l'ha messa? Anguissa Coulibaly No, infatti lo voglio vedere in Napoli Pappé, no Courtois Basta Courtois Portiere Grande Coulashy Fatto entra a Salah No, il mio non era Ma che gol di merda Che gol di merda Vabbè, dai Potrei prendere l'autaro Oddio, mi ha preso un colpo Sì, fratello Vabbè, l'autaro Che Intesa 60 Malino, eh Fra La qua è finita Caputo Gabbiadini Vabbè, proviamo l'autaro Non è bappe Manco per l'intesa Vediamo che squadrone Cazzo No, ben di header È rientrato No Cazzo Oh, raga I portieri sono una cosa incredibile Cosa? Anche i difensori Bravo Eh, vaffanculo Oh, bravo Ce l'ha fatta, eh Al bar Dai, eh Anto ti spoglia Oh Sublime Ma allora sei un coglione No, fra Non te lo fa Quando un bel è Bravo Dai Bene, così Al secondo Gli quitta Bisotto come un bastardo Ma che schifo è Lo sai che al terzo Gli quitta E non gli conta Al godine non bele, vero? Oh sì È un pirla Cazzo Sommer Già che si chiama Faresci E mette in pausa Guarda Eh, sole Me lo son fatto Me lo son fatto Me lo son fatto Me lo son fatto Pugliare Eh Unore Mamma mia Dove l'ha messa? Mamma mia Signori No Kick-off glitch Bello Mamma mia Signori Sta seminando il panico Mamma mia Buonanotte Neto Impazzito Questo è un pazzo Sgravato Pedro Neto Freddezza Di Neto E tripletta È un pazzo No Ciao Pop Bello No vabbè Dai Buono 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 Qua 70 Eh però nel senso Come centrocampista Mi se ne è preso il calcio d'angolo Invece che col di Pense Ma oh Ha fatto col Distrutto Sì Va bene Ok Grande Shoppa di meno Fra C'è C'è De Gean porta È finita Abbiamo perso Dai Marets Facciamolo un sium Sium Non lo lasciare Non lo lasciare Non lo lasciare Pedro Neto Non lo lasciare Non lo lasciare Ma spero di no Ma spero di no Ah è Si romano Tu stai Ma del No Vabbè Dai No la lasciare Eh Non lo lasciare